Brille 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 Tutti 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 Brille Brille Tutta la paura Brille Sfilo Prendo Sfilo Prendo prendo e taglio e scretolo molto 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 rapidamente di integro, faccio diventare borbere tutte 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 le paure, fiovia, prendo buona, buona, buonasera, oggi, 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 video vlogging, mi occuperò di rimuovere i tuoi pensieri negativi, in maniera anche rapida visto che è un po' di ASMR veloce, so che ti piace, andremo a liberare la mente dai pensieri un po' cupi, che ci fanno stare un po' o troppo male ci dedicheremo a rilassarci, a rilassarci, a rilassarci, un po', un po' con l'SMR slacking allora, tu non devi fare nulla, soltanto indossare gli auricolari con le cuffie, farlo che vuoi tu e stenderli, non lo so, devi stare seduto, seduto, devi solo tenere in testa una parola d'ordine ora, relax, così facendo, mi aiuterai a rendere migliore questo, questo clacking è un po' un po' il platino e allora, prelevo, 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 tutti, tutti, tutti tutti, tutti, tutti tutti, tutti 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 tue bij한�i brutti sac prendo tutta la paura prendo prendo svelo prendo svelo svelo prendo svelo e taglio sac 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 e scredolo scredolo molto rapidamente faccio diventare borbere tutte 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 le paure fiovia prendo acchiappo prendo prendo svelo rimuovo rimuovo tutte le negatività tutto ciò che rende impuro il nostro pensiero taglio sac prendo prendo taglio prendo prendo taglio rimuovo ogni sorta di negatività ogni sorta di pensiero brutto ogni sorta di pensiero negativo e taglio taglio splom Sarah favorelli �라 ª tutti tutti zac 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 preれ tutta la paura prele sfillo prendo prelevo prelevo tutta la paura prelevo sfilo prendo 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 e taglio zac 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 e scretolo scretolo molto molto rapidamente faccio diventare polvere tutte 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 le paure prendo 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 sfilo rimuovo rimuovo tutte le negatività tutto ciò che rende impuro il nostro pensiero taglio zac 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 prendo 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 taglio taglio rimuovo ogni sorta di negatività ogni sorta di pensiero brutto ogni sorta di pensiero negativo e taglio zac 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 rimuovo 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 taglio zac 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 taglio zac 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 spredilo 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 prendo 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 aglio zac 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 prendo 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 zac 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 spredilo ora butto via con le mani butto via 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 lontano ma non deve essere solo un gesto la tua mente lo devi idealizzare bene buttare molto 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 lontano da noi prendo prelevo prelevo tutte le ansie prelevo tutte le paure le tiro fuori plak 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 chil plak plak p plak m sp p c lo screddo prendo prendo taglio zack prendo zack zack prelevo prelevo pensieri brutti e taglio prendo prendo e taglio prendo prelevo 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 tutta l'ansia prelevo prelevo tutta l'insicurezza prelevo prelevo turbamente prelevo tutto ciò che ti tormenta prelevo prelevo quello che si insinua nella tua testa e cerca di non andare via ma io lo tiro fuori ugualmente lo tiro fuori lo estraggo lo manipolo per tirarlo fuori lo tiro fuori lo tiro tiro lo tiro fuori per lasciarti solo pensieri tiro fuori tiro fuori tiro tiro fuori per lasciarti solo pensieri sereni tiro tiro fuori prendo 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 a chiappo taglio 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 un brusco un brusco un brusco un brusco taglio la negatività prendo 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 taglio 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 prendo, aghiappo, tiro fuori via, tutti i pensieri brutti taglio, taglio, taglio prendo, prendo, prendo e scritto lo scritto lo scritto lo scritto lo scritto lo scritto lo prelevo, prelevo tutti i pensieri guobi prelevo tutta la tristezza prelevo tutta la rabbia prelevo tutto il rancore tutto, tutto quello che è proprio inutile prendo, zacc, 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 zacc v spacca, zacc, zacc, zacc prelevo, prelevo tutte le ansi prelevo tutte le paure le tiro fuori prendo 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 taglio prendo prendo zack, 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 zack prelevo, prelevo pensieri brutti e tagli prendo, prendo, prendo e tagli prendo, prendo, prendo e tagli prelevo, prelevo tutta l'ansia prelevo, prelevo tutta l'insicurezza prelevo, prelevo turbamente prelevo tutto ciò che ti tormenta prelevo quello che si insinua nella tua testa e cerca di non andare via ma io lo tiro fuori ugualmente lo tiro fuori, lo estraggo lo manipolo per tirarlo fuori lo manipolo per tirarlo fuori lo tiro fuori lo tiro tiro fuori per lasciarti solo pensieri sereni tiro tiro fuori tiro tiro fuori per lasciarti solo pensieri sereni tiro tiro fuori tiro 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 fuori prendo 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 acchiappo taglio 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 un brusco un brusco un brusco un brusco taglio la negatività prendo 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 taglio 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 prendo agchiappo tiro fuori via tutti i pensieri brutti taglio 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 prendo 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 prelevo tutti i pensieri copi prelevo tutta la tristezza prelevo tutta la rabbia prelevo tutto il rancore tutto tutto quello che è proprio inutile prendo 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 rimuovo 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 taglio rimuovo inutile il rancore ritiro prendo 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 taglio zac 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 prendo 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 zac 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 rimuovo rimuovo taglio zac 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 prendo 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 taglio zac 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 zacc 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 spridula prendo oglio zacc zacc prendo zacc zacc ora hai liberato liberato la mente da ogni sorta di negatività ogni sorta di pensiero cubo stai tranquillo tranquilla, non ti preoccupare sogni sereni e sappi che tutto si risolve ciao tesoro mio ti mando un bacio e ti aspetto qui al prossimo video se tu lo vorrai ciao